Wee-Ling Non la vede Si scelgo il mio scherzo Vieni da ecco il pato Oltre la tirone E poi il capo a nera di anidora E lo regoliamo su Pronti per farci sentire E le piezagne le sentiamo Non mi sentiamo Non mi sentiamo Voilà Backflip Ok Grazie a tutti. Quella! Siamo le trattori, mamma mia, Milano, ci siamo, no! Olla! Andate, andate ancora, andate! Capito Ferrari, molti c'è il bene, con Milano, Milano e Almezzo, vuoi la voce, vuoi le mani che ci siamo!